Oh, voglio non farlo, ci danno a tutti i dati. Yo! Guarda, guarda, guarda come stanno a giocando, guarda. Ma giro, giro, donno, andiamo a giocando. Andiamo? Andiamo a giocare a giro, giro, donno. Andiamo, andiamo a giocare, andiamo a giocare. E sempre per giocare a giro, giro, donno, andiamo. Andiamo! No, no, no. No, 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 no! Non, no, no. Non, mi prima. Andiamo a giocare a giro, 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 giro. E Chiesto, giro, giro. Grazie a tutti.